Il divario di genere tra l'occupazione femminile e maschile è un dato drammatico in Puglia, dove il dato negativo è nettamente superiore anche a quello nei paesi dell'est. Nei Balcani il pericolo rappresentato dal terrorismo islamico mette a dura prova la consistenza dei principi dello Stato di diritto. Il destino della Bielorussia negli occhi degli oppositori di Lukashenko, costretti all'esilio in Polonia e nei paesi baltici. O Mama, un progetto in Slovacchia per integrare i bambini della comunità Rom e prepararli per affrontare la sfida della scolarizzazione. La scrittrice Bronia Jakel nel romanzo Il bianco si lava 90 racconta la storia di 3 generazioni di donne in Slovenia. Una fotografia sul divario di genere sembra non poter partire che dalla Puglia, tra le 5 regioni europee con la maggior differenza tra tasso di occupazione femminile e maschile, ben 27 punti, molto al di sopra della media dei paesi dell'Unione, 11,4%, rilevata nell'ultimo report Eurostat relativo al 2019, quando non erano ancora ipotizzabili gli effetti dell'emergenza sanitaria, ma che già individuava, tra gli aspetti più preoccupanti del divario occupazionale, l'inattività femminile per motivi di cura e responsabilità familiari. Ma anche l'Italia non brilla, con il 19,6% e al terzo posto tra i paesi con il divario occupazionale più ampio, davanti solo a Malta e Grecia. Va sicuramente meglio se si guarda l'indice di parità di genere che l'Europa ha adottato secondo l'agenda Equal Measure delle Nazioni Unite, una scommessa da attuare entro il 2030. Se andiamo a vedere l'indice di parità di genere che questo sistema degli obiettivi di sviluppo sostenibile adotta, noi vediamo che i paesi europei nel complesso sono in una buona posizione, i primi 12 sono praticamente paesi dell'Unione Europea, con ovviamente in testa la Danimarca e la Finlandia, l'Italia al 19° posto, certamente i paesi tipo Bulgaria la troviamo al 27°, la Polonia al 30°, la Repubblica Ceca al 20° posto, l'Albania, che è candidato appunto ad entrare nell'Unione Europea, al 51° posto. Quindi comunque sicuramente c'è un divario, ma è dovuto proprio, secondo me, anche un segnale del fatto che il sistema europeo di intervento legislativo ha funzionato. Disparità occupazionale fa rima con divario salariale. Nella recente strategia adottata dalla Commissione Europea 2020-2025, nei paesi dell'Unione il gap è pari al 15,7%. Vuol dire, secondo la Commissione Europea, che le donne nei vari paesi membri dell'Unione Europea lavorano gratis per 2 mesi. Poi questo divario cresce a livello pensionistico, quindi perché ovviamente si incide poi sul raggiungimento della pensione per il 30,1%. Seppure le donne hanno un livello di istruzione alto, sono utilizzate in lavori meno qualificati. Sempre secondo Eurostat, solo un terzo dei manager dell'Unione Europea sono donne. Tra i paesi virtuosi, Polonia, Slovenia e Bulgaria, all'opposto Repubblica Ceca, Croazia e Cipro. Il divario retributivo ha subito variazioni così irrilevanti nell'ultimo decennio che potrà colmarsi tra 65 anni. Tra le preoccupazioni di molti eurodeputati c'è anche la recrudescenza della violenza di genere in tutta Europa e le forti limitazioni dei diritti in alcuni paesi dell'Unione, quello all'aborto in Polonia e all'autodeterminazione delle comunità transgender in Ungheria. E poi ci sono le ricadute della pandemia, in cui il ruolo delle donne è sproporzionato. Il lavoro di cura è aumentato esponenzialmente, scuole chiuse e assistenza ai parenti anziani, un sovraccarico aggiunto alle già insufficienti politiche sociali. Le più colpite dall'impatto economico del Covid, sempre più ai margini, con occupazioni precarie, le donne stanno subendo un drastico peggioramento delle condizioni di vita e di lavoro e il consistente pericolo di arretramento su battaglie lunghe 70 anni.
Il terrorismo nuovamente in primo piano nei Balcani. A riportare il tema sulle prime pagine dei quotidiani del sud-est dell'Europa sono state le sentenze di 2 processi. In Bosnia ed Erzegovina il tribunale di Sarajevo ha condannato Jasmin Keserovic a 6 anni di carcere per aver combattuto come volontario nelle fila dell'ISIS in Siria. Keserovic è famoso per i suoi interventi sui canali web dello Stato islamico, in cui istigava i suoi connazionali ad uccidere i miscredenti senza fare differenze fra militari e civili. Più a sud, nella Macedonia del Nord, il giudice del tribunale di Skopje ha condannato 6 persone di etnia albanese per l'omicidio di 4 ragazzi non ancora ventenni e di un pescatore. Il crimine avvenne nel 2012 sulle rive del lago di Smilkovci. I 3 autori materiali degli omicidi sono stati condannati all'ergastolo, i loro complici a pene che variano dai 9 ai 15 anni di carcere. Secondo la sentenza, i condannati erano terroristi che hanno ucciso per fomentare scontri etnici e religiosi tra i macedoni cristiani ortodossi e la minoranza albanese islamica. Gli imputati hanno sempre negato ogni responsabilità. 3 anni fa un primo processo era stato annullato per gravi violazioni del codice di procedura penale commesse dagli inquirenti. A Skopje, gruppi di nazionalisti albanesi hanno protestato contro la sentenza, scontrandosi con le unità antisommossa della polizia. Questo caso ricorda come il sistema giudiziario sia uno dei punti dolenti del sistema macedone. Soprattutto la popolazione albanese è stata abituata negli anni, per esempio con i celebri incidenti di Kumanova nel 2015, a essere trattata come capo espiatorio da parte delle autorità di Skopje, e sicuramente questi casi enfatizzano questa percezione. L'esecutivo, guidato da Zoran Zaev, si gioca buona parte della propria credibilità presso l'opinione pubblica interna e quindi anche presso i partner occidentali su questo tipo di riforma del sistema giudiziario, che è uno dei passaggi decisivi e fondamentali per aderire all'Unione Europea. In Macedonia del Nord, Kosovo e Bosnia ed Erzegovina le polizie sono impegnate nella prevenzione del terrorismo islamista. In settembre la polizia macedone ha arrestato 3 terroristi che stavano preparando attentati. Gli agenti hanno sequestrato armi automatiche, bombe, cinture esplosive. La cellula terroristica era composta da ex guerriglieri dell'ISIS, già incarcerati dopo il loro ritorno in Macedonia dalla Siria. In dicembre, a Kumanovo, sono stati arrestati altri 9 terroristi collegati all'ISIS. Gli stati dei Balcani occidentali, come Bosnia e Erzegovina, Macedonia del Nord e Kosovo, stanno effettivamente processando i foreign fighter, ovvero i loro connazionali che si sono uniti all'ISIS e alle altre forze islamiste per combattere il Medio Oriente. Tendono tuttavia a comminare delle pene più lievi rispetto a quelle dell'Europa occidentale. La Bosnia, per esempio, ha finora processato 39 individui per un totale di 164 anni di carcere. La vera sfida, tuttavia, riguarda ciò che avverrà dopo la scarcerazione. Per evitare che queste persone tornino preda dei network islamisti che tuttora innervano i Balcani e l'Europa occidentale, sarà fondamentale reintegrarli nelle loro comunità e riportarli a una vita normale negli stati che hanno lasciato per unirsi alla causa del jihad. In Kosovo, dalla primavera del 2020, sono stati rimpatriati dalla Siria circa 150 vedove ed orfani di combattenti dell'ISIS. Secondo indiscrezioni di stampa, alcune di queste donne, traumatizzate dalle esperienze vissute in Levante, starebbero collaborando con i servizi di sicurezza. A più di 6 mesi dalle contestate elezioni bielorusse, in seguito alle quali è stato confermato presidente Alexander Lukashenko, la situazione a Minsk rimane tesa. Con la condanna di 2 giornaliste, il regime ha ulteriormente inasprito la presa sulla società. Le irregolarità delle elezioni e le successive repressioni hanno convinto molti a lasciare il paese. Costoro si sono uniti a una diaspora che già negli anni precedenti si era ingrossata. Uno dei punti di maggiore raccolta dei rifugiati politici bielorussi è la capitale polacca, Varsavia, dove ha sede la principale voce di informazione antiregime, la TV Bielsat. Ci sono un paio di luoghi che fanno riferimento ai connazionali in città. Ne abbiamo visitato uno, il centro di solidarietà bielorusso. Qui a settembre è arrivato con pochi soldi in tasca e senza valigie, dopo un lungo viaggio, Andrei Ostapovic, un giovane investigatore criminale che poche settimane prima aveva abbandonato un lavoro sicuro in polizia e il suo paese perché non poteva più tollerare la piega autocratica.
La sua fuga, inizialmente in Russia, non poteva passare inosservata. Le autorità russe lo hanno arrestato e rispedito al di là del confine con la Bielorussia. Pur di non finire, però, tra le mani del regime è iniziata una rocambolesca avventura. Centinaia di chilometri a piedi, notti all'addiaccio, giorni senza cibo, con un solo obiettivo: dirigersi verso ovest, verso l'Unione Europea, destinazione appunto Varsavia. Una scelta che rifarebbe per quello che avrebbe rischiato in patria. Ситуация в том, что по итогу я смог узнать, что все-таки уголовное дело они в отношении меня возбудили. Da quello che sono riuscito a sapere dopo, c'è un procedimento giudiziario penale aperto nei miei confronti, ma non è inserito in un database ufficiale. Quindi ci sono due possibilità: o mi imprigionano, oppure mi prendono e mi fanno qualcosa in modo tale che i miei familiari non possano trovarmi. Ci sono stati casi di questo tipo. Alla fine si rinviene solo un cadavere in una foresta o in un lago e finisce lì. Не найти, потому что такие прецеденты были, и людей потом спустя находили то ли утонувшего, то ли повешенного. Sasha Romanova è un'altra bielorussa che ha deciso di rimanere lontana dal suo paese dopo le elezioni. Si trovava momentaneamente all'estero durante il voto. Le repressioni hanno fermato il suo progetto di rimpatriare, lei che è giornalista e direttrice di 2 testate online indipendenti. It's hard to make the decision to come back when you. È difficile decidere di tornare a casa quando hai subito una perquisizione nel tuo appartamento, nella tua redazione e quando tutti i tuoi conti in banca sono stati bloccati. Così devi trovare un altro modo per andare avanti. Il mio lavoro di direttrice di 2 testate giornalistiche indipendenti penso sia molto importante in questo momento in Bielorussia ed è importante restare in un posto sicuro e continuare a lavorare. In un recente discorso Lukashenko è sembrato fiducioso sulla sua permanenza al potere, che ha resistito alle proteste di massa nei mesi scorsi. La risposta dell'apparato statale è stata dura. Secondo un gruppo per i diritti umani, Viasna, sono stati avviati oltre 1.600 procedimenti penali a fini repressivi, 33.000 gli arresti totali. Lukashenko ha ricevuto la disapprovazione dell'Occidente, decisivo il sostegno del presidente russo Vladimir Putin, con cui i rapporti non sono sempre stati idilliaci. Solo 750 metri separano il campo rom di Muranska Dla Luka dal paese che conta 1 migliaio di abitanti. Sullo sfondo si vedono ancora i campanili, ma la comunità dopo lo stradone sembra vivere come un corpo separato. Siamo venuti nella valle di Gemer, nella Slovacchia orientale, per capire cos'è e come funziona il progetto Omama. Ho cominciato con 6 bambini. In estate, durante gli incontri, lasciavo la porta aperta. Altre mamme sono venute a vedere e mi hanno chiesto se potevo andare anche da loro. All'inizio non riuscivano ad abituarsi, ma adesso, dopo 2 anni, alle madri il progetto piace. Non conoscevano i libri, non ne avevano mai visto uno. Un bambino era addirittura spaventato dai libri. Quando li vedeva piangeva. Iveta adesso ne segue 15. Ogni pomeriggio va da 2 o 3 di loro. La mattina invece lavora all'asilo. Tina, l'unica mamma dell'insediamento ad aver accettato, ci apre la porta di casa sua, un monolocale in cui vivono in 7. Výborně! Super! Mia figlia ha imparato molto, dice Tina. La madre è sempre presente durante il percorso pensato per stimolare le abilità cognitive, motorie ed emotive nell'età più importante per lo sviluppo. Possono sembrare competenze elementari, ma non lo sono. Adesso Tina e Tatiana sono già in grado di giocare da sole. Non tutte collaborano come dovrebbero, ma lei è una brava mamma, ha già 5 figli e molto da fare. Dice che le piacerebbe insegnare come faccio io. A volte le presto i libri, così può leggerli con i bambini. Il progetto dell'associazione Cestafon, via d'uscita, vuole rompere il circolo vizioso di una povertà che si autoalimenta e allo stesso tempo sostenere l'occupazione femminile.
Ogni omama, ora sono una decina, ha un mentore. La prima è stata Monika Podolska, una pioniera, insegnante slovacca dell'anno nel 2018. Ora il testimone è passato a Janka, una ragazza del luogo. Seguiamo i bambini dalla nascita fino a 3 anni, crescono in un contesto di povertà e non hanno le stesse opportunità degli altri. Cerchiamo di sviluppare le loro competenze con dei giochi e imparano anche la lingua. Molte famiglie qui parlano solo romani, ma all'asilo e a scuola gli insegnanti usano lo slovacco e il progetto permette loro di capirli. Dopo le interviste facciamo un giro del villaggio. Piove a dirotto, le strade sembrano canali. Ci accompagna Jaroslav, il marito di Iveta. Ci spiega che qui lavorano in 3 o 4, tutti gli altri vivono con i sussidi. In questa regione, una delle più povere del paese, non è facile trovare lavoro, anche per uno slovacco, figuriamoci per un rom. C'è chi va all'estero, il proprietario di questa casa, ad esempio, raccoglie le mele in Trentino come stagionale, così ha potuto costruirla dalle fondamenta. I bambini incuriositi ci chiedono se in Italia c'è tanto lavoro. Questa sarebbe la loro aspirazione più grande. Perché si realizzi è necessaria un'istruzione che parta dai primissimi anni di vita, ma alcune famiglie sono talmente povere da non avere neanche i soldi per un biglietto dell'autobus. Per questo qui qualche anno fa è stata costruita una nuova scuola materna ai primi anni delle elementari secondo il sistema slovacco. L'hanno messa a pochi metri dal campo perché sia il primo passo verso un futuro diverso. Branja Žakelj è la più grande sorpresa della letteratura slovena degli ultimi anni. Il suo primo e per ora unico romanzo, Il bianco si lava 90, è un bestseller. Uscito per la prima volta nel 2018, è stato ristampato ben 9 volte, un record per un paese come la Slovenia di soli 2 milioni di abitanti. Il romanzo è un racconto intimo in cui affronto la solitudine, la debolezza, la paura, l'incertezza. E in questo raccontare accetto quello che per la maggioranza delle persone in un primo momento è assolutamente non accettabile. Qui si incrociano il mio scritto e l'emergenza sanitaria, l'attualità che stiamo vivendo. Una prosa all'apparenza semplice, dialoghi vivi, diretti, il racconto autobiografico dell'infanzia e dell'adolescenza dell'autrice a Lubiana negli anni 70 e 80 del secolo scorso. La storia della morte della madre, del fratello e della propria lotta contro il cancro, ma anche la fotografia del tramonto della Jugoslavia socialista, un ambiente sociale che aveva la certezza che il futuro sarà comunque migliore del passato. La mia infanzia era completamente differente da quella dei bambini di oggi, anche dei miei figli. Solo per illustrare la situazione. Fino al liceo non avevo le chiavi di casa, semplicemente non mi servivano. A casa c'era sempre qualcuno, uno dei genitori, la zia o i nonni. Era un'altra società. Nei ricordi che ho della mia infanzia, queste persone sono sempre presenti, così come è presente la sensazione di sicurezza che avevamo, la percezione di una serenità elementare. Questa serenità mi ha poi consentito, in età adulta, di affrontare i momenti difficili della vita. Il romanzo non scade in un'apologia del tempo che fu, rimanendo un racconto familiare, abbozza le speranze che gli sloveni riponevano nel futuro, la critica del sistema comunista e la speranza, forse ingenua, sicuramente generosa, che la democrazia avrebbe risolto ogni problema. Il tema centrale del libro è però la malattia, il cancro. E con il coronavirus ai lettori si propone un confronto tra come il dolore era vissuto 30 anni fa dalla comunità e come viene affrontato oggi. Viviamo in una società che più che la solidarietà e la concordia sta forzando il principio dell'indipendenza. Gli effetti di questo individualismo liberale che viene propagandato negli ultimi 3 decenni sono diventati evidenti nella loro negatività ed egoismo con la pandemia, sia a livello di stati, nella scomposta corsa ad accaparrarsi vaccini, mascherine e tamponi, sia nelle reazioni dei singoli o dei singoli gruppi che rifiutano i vaccini, le precauzioni sanitarie per un proprio interesse e senza pensare alla comunità nel suo insieme.
Un romanzo che presenta l'intimità dei nostri vicini orientali. La traduzione italiana è firmata da Michele Obit.